Hafiz Haidar legge le poesie del poeta Fabio Masala Il nostro amore, d'inverno unica fonte di calore Come un bracciere, adagiato al caldo fiorente Grande come il tuo, amore Stagliata sul paesaggio Illuminava timidamente il sole d'inverno L'arcobaleno ti guarda per renderti più bella I tuoi occhi grandi, lucenti e pieni di gioia Mandano in orbita l'universo Stringendomi attorno a te Dimentico il dolore Vedo il realizzarsi della realtà E il tuo grande amore nel profondo del mio cuore Sei un fiume in piena colmo di gioia e felicità Seduto osservo il tuo volto Il tuo palpito Il tuo respiro